Simpatia Guarda un po' Guarda un po' Cosa diamo a Miss Simpatia? Cosa ne diamo a Miss Simpatia? Le fragole più vuole Voleva le ballare, ha detto che insieme va bene Però voleva le ballare E' il numero 3, un applauso Miss Simpatia Anche il bacio al momento Anche voi datemi il bacio A Miss Simpatia Guardali, guardali Sti giovani d'oggi E' vero Guarda un po' sti giovani d'oggi Bene Le due damigelle La prima è la numero 25 La prima damigella Ci sono fragole per tutti State tranquilli Però poi c'è quella La maglia rossa Tira rossa Un applauso alla prima damigella Vieni, vieni, fai Perché abbiamo le foto Finale da fare tutti insieme L'altra damigella E la prima damigella La numero 15 Signore e signori A questo punto Tutti avranno capito che la Miss Fragola L'imbargone Luglio 2012 E' la numero 12 Guarda quanti premi a Miss Fragola 2012 C'era anche la fascia Non abbiamo perso la fascia Ecco qua Anna Adesso andiamo a prendere anche la fascia In Miss Fragola 2012 Anna Intanto vieni immortalata Sul tela di But Nelle foto Dei giornali locali Cane c'è? Dobbiamo dire anche il nome Non mi ricordo più il nome Ho perso il foglio Alice Alice Un applauso ad Alice Miss Fragola 2012 Ciao